Sul tram di Posillipo al tempo dell'estate, un fatto graziosissimo ma accadde un anno fa. Un tram era pienissimo, a miezza rinde a fuori, quando alla via Partenope sagliette una signora. E allora io dissi subito: signora, sega qua. Rispose lei: stia comodo, vedrà che ci si sta. Si stringano, poi me c'è blosta ancora, e qua senz'ino ndranghete s'accomoda la signora. E allora dietro l'angolo, sì, mi strinsi ancora un po'. Lei rise, poi guardandomi le gambe a cavalciò, spirai vedennela, tanto una gamba fuori, come sospira il Cesare, per conoscere la signora. E allora Benedetto dissi: è di Napoli? Lei? No, nessun di Milano. E fai i bagni qua, certissimo? No, mi parto domani. Vorrei vedere Frisio, mai visto prima d'ora. Se vuoi io posso, oh grazie. E Samuca la signora. Era un'amica formentine. Sì, proprio. Un'amica formentine. E allora? E allora poi ad un anno, Sì? cadendo o tramway, la gente ci guardavano. Dissi: signor, scendi. E mi pigliai in un taxi a 20 lire all'ora, e a Frisia non c'è niente, io solo che signora. Ma non ci tenere sulle spine. E allora tu che hai fatto, Benedetto, la verità? La verità, E allora io invece, se lei era della Lega, avrei detto... no, sai che feci io senza scrupoli, Sì? ma cominci a lanciare. Ma lei, compare ingenuo, mi disse: ciò non sta, andiamo prima a Frisio, mangiamo, è di buon'ora, là sta l'Hotel Vesuvio, lei mi accompagna. E allora? Sì, vabbè, allora. E allora feci subito: necessita virtù, ma a Frisio ci mangiamo 200 lire giù. Tornando, immaginatevi, stava con l'occhio fuori finché all'Hotel Vesuvio scendette la signora. E allora? Benedetto, allora qui venne il graziosissimo Caien Petrasi, a tutti presentavami, presento mi marì, m'aveva pigliato proprio panu cafone fuori e gettami in da camera, sabato, e s'assetta la signora. Sì, ma... E allora, mentre proprio a steva pa abbracciare, vicino alla porta tuccate, son dette tuzzuliamo, chi sarà mai sta bestia? Si mandi alla malora, o cameriere in smoking, con la berga signora. E allora... E allora ci guardavamo, curiosi tutti e tre. Lei prese il conto, pagalo, 2083. Con una pensata di spirito, e dissiamo non è ora. E il cameriere pratico: pardon signora. E allora? Gesù, e allora lei disse: sei stupido. Qua stupido, ma da 100 lire di taxes, 200 per mangiare, 2000 e tanti camere, e questa che buon'ora. E che fu banca in Napoli, carissima signora. E allora senza perdere